cordiale saluto a tutti voi telespettatori, benvenuti, ben ritrovati all'appuntamento quotidiano con l'informazione di Rete Veneta. Focus TG, sono le 12 in punto e come d'abitudine vi terremo compagnia fino alle 13:30 portando a casa vostra l'informazione del Veneto dal Veneto. Oggi tema di giornata riguarda i tamponi, riguarda la nuova piattaforma internet attiva per quello che riguarda la Regione Veneto, dedicata a chi diventato positivo deve poi insomma prenotare ed effettuare il tampone di controllo, il tampone poi di fine quarantena. Parleremo tanto anche di cosa sta succedendo nelle farmacie del Veneto, perché ve lo abbiamo anticipato nei giorni scorsi, da oggi tamponi gratis in farmacia per fine isolamento e fine quarantena. E allora, prima di dare tutte le informazioni, le specifiche, andare anche ad analizzare un pochino i dettagli di questa grande, importante novità che permetterà, almeno sulla carta, di rendere più agevole, rendere più snello non solo lo screening, ma tutto il dialogo fra il paziente positivo e l'azienda ospedaliera. Noi ci colleghiamo immediatamente con Sharon Di Carlo, con la nostra collega che si trova a Bassano del Grappa, proprio in una farmacia, in compagnia del dottor Enrico Todesco, che è il titolare della farmacia Alle Grazie di Bassano. Sharon, a te la linea. Come sta andando questo primo giorno, o meglio questa prima mattinata di tamponi gratis in farmacia? Buongiorno Alex, buongiorno a tutti i telespettatori. Come hai giustamente preannunciato, oggi giornata di svolta, quindi tamponi gratuiti per chi esce dalla quarantena e per chi esce dall'isolamento nelle farmacie. Siamo qui in compagnia, come hai giustamente detto, del dottor Todesco, del suo centro tamponi della farmacia, e ci racconterà un po' la situazione, una situazione non molto chiara, c'è ancora molta confusione, giusto dottore? Giusto, io vorrei aggiungere che le farmacie sono pronte, stiamo aspettando le direttive dalla Regione Veneto. E anche quindi Federfarm, state aspettando l'ok, il via definitivo da Federfarm? Il via definitivo, certo, Federfarm è il nostro sindacato titolari, ma il via definitivo deve arrivare dalla Regione Veneto. Cosa manca quindi oggi? Ci devono dire come fare. Ci devono dare un portale, io non so se è il portale che già usiamo adesso per comunicare i positivi, se sarà un altro portale, come faremo ad addebitare alla Regione Veneto i costi che noi sosteniamo, e al momento non sappiamo come questo potrà avvenire. Però ripeto, i farmacisti e le farmacie sono pronti. Quindi Alex, come ti anticipavo, c'è una grandissima confusione, soprattutto per quanto riguarda le persone, perché chiamano, come prima mi anticipava il dottore, in tantissimi per capire cosa fare. Ecco, era proprio questo, Sharon, che volevamo chiedere al dottor Todesco, proprio se già da stamattina ha avuto modo di interfacciarsi o comunque ricevere telefonate e richieste di persone positive che appunto volevano usufruire di questo servizio. Sì, noi abbiamo aperto alle 8 e il telefono ha cominciato a squillare. Attualmente abbiamo 3 persone che rispondono alle telefonate di chi vuole uscire dal Covid facendo un tampone in farmacia, ma non lo possiamo fare perché in questo momento non siamo ancora autorizzati. Quindi siete pronti ma non siete autorizzati, questo è il concetto finale. Esatto, è così. In quanto tempo si ipotizza, insomma, il dottor Todesco crede possa risolversi questa impasse iniziale? Perché abbiamo sentito anche le dichiarazioni di Andrea Bellon, che è il presidente di Federfarma Veneto, che preventivava, insomma, delle difficoltà nella prima giornata, ma sono difficoltà che verosimilmente nell'arco di 1-2 giorni si potranno risolvere, o ci vorrà un po' più di tempo? Naturalmente io di questo non so nulla, perché io posso rispondere di quello che faccio io, di quello che fa la Regione Veneto non posso sapere, e quindi quello che dice il nostro rappresentante Bellon va bene anche per me.
Sharon, al di là insomma, di questa novità dei tamponi gratis oggi in farmacia per fine quarantena, fine isolamento, chiediamo magari anche al dottor Todesco come sta andando in generale lo screening e quindi la mole di persone, il flusso che si rivolgono, si riversano in farmacia per il tampone di controllo. Allora noi eseguiamo i tamponi per vedere se la gente è negativa o positiva. Procede tutto come sempre. Devo dire che purtroppo attualmente troviamo il 30-40% delle persone che fanno il tampone positive. E poi, ma comunque in generale questa nuova procedura, secondo lei sarà positivo o negativo? Cioè è importante comunque che anche nelle farmacie ci sia la possibilità di fare questo tampone, cosa ne pensa? Il tampone di uscita dal Covid penso sia molto importante perché snellisce tutta la procedura burocratica che si è venuta formando con l'aumento dei casi di positività. Sharon, sulla questione mascherine FFP2 a prezzo calmierato, come stanno andando le cose invece? Beh, da noi bene perché abbiamo scorte sufficienti per provvedere alle richieste della popolazione. Molto bene, Sharon, se non hai altre domande so che hai tanto da fare perché farai insomma il giro delle farmacie. Noi ringraziamo il dottor Enrico Todesco, titolare della farmacia Le Grazie di Bassano, ringraziamo l'operatore Federico Cibotto. Sharon, se non hai altro ti saluto e ci vediamo fra poco in redazione. Vediamo tra poco Federico, grazie a tutti. Arrivederci. Noi rientriamo in studio, avete visto, ci siamo collegati proprio nella prima mattinata, nelle prime ore di questa giornata che è una giornata campale perché sicuramente crea delle difficoltà per alcune farmacie, sicuramente ci vorrà un po' di tempo per tarare il sistema, però stiamo parlando comunque di una soluzione che una volta insomma sistemate le difficoltà iniziali dovrebbe garantire una grande velocità nella gestione del contatto fra la persona positiva e l'azienda ospedaliera di riferimento. Noi ne approfittiamo prima della nostra pausa pubblicitaria perché parleremo di questo ma parleremo di tanto altro. Abbiamo la cronaca, abbiamo da leggere insieme il bollettino con i dati di oggi, poi tante curiosità, tanta attualità. Dicevo, prima di andare in pubblicità riepiloghiamo un pochino le caratteristiche e i dettagli di questa nuova tipologia di tampone gratuito per fine quarantena e per fine isolamento, di questa nuova tipologia di servizio messo a disposizione dalla Regione del Veneto che, come ricordava il presidente Luca Zaia, ha stanziato un fondo di oltre 5 milioni di euro per coprire proprio le spese dei tamponi gratuiti in farmacia. Ebbene, da oggi scatta questa possibilità. Diamo prima dei numeri che sottolinea proprio Federfarma. Pensate, nell'ultima settimana nelle farmacie venete sono stati eseguiti oltre 329.000 tamponi, quasi 900.000 da inizio gennaio e oltre 1.400.000 tamponi nel mese di dicembre. Numeri sicuramente importanti. Leggiamo insieme invece la scheda che fornisce qualche dettaglio in più sulla procedura di messa in contatto della persona positiva con l'azienda ospedaliera, quindi l'approccio, che approccio ci deve essere fra la persona positiva e questa nuova piattaforma. Spieghiamolo in maniera semplice. Dicevamo, intanto è un servizio, è bene ribadirlo, che è dedicato a chi è positivo, quindi prima bisogna fare un tampone, accertare la positività della persona. Questa persona che abbia effettuato un tampone risultato positivo nei 4 giorni precedenti al collegamento a questa nuova piattaforma, da oggi riceverà un SMS per collegarsi alla piattaforma sorveglianzacovid.a0.veneto.it. Nel corso delle nostre edizioni dedicate all'informazione abbiamo spesso messo in sovraimpressione proprio il link dove andare a collegarsi e ad accedere. Quindi
Risultato positivo, arriva un SMS, ci si collega a sorveglianzacovid.azero.veneto.it, questo è il sito, dove ci sarà tutta una serie di sezioni dedicate, spiegate in maniera molto semplice, dedicate alla procedura da seguire. Come effettuare la prenotazione del tampone di uscita dalla quarantena o dall'isolamento? Sarà possibile effettuare la prenotazione del tampone per tutti i soggetti positivi che hanno effettuato un test all'interno della Regione Veneto, anche senza ricetta del medico. Questo è un aspetto importante. La data del tampone verrà calcolata automaticamente dalla piattaforma in base alla situazione vaccinale di ognuno, quindi 7 o 10 giorni, quindi in base al ciclo vaccinale a cui una persona si è sottoposta, automaticamente la piattaforma darà la data di esecuzione del tampone di uscita dalla quarantena o dall'isolamento. Ci sono dei casi particolari che è bene spiegare, uno su tutti: se il medico di base ha già effettuato l'impegnativa per il tampone, al momento non sarà possibile prenotarsi nella piattaforma messa a disposizione dalla Regione Veneto. Quindi chi dispone già dell'impegnativa del medico non potrà per questa volta accedere alla piattaforma e usufruire questo servizio. Per quello che riguarda invece il certificato di negatività, lo potranno scaricare direttamente dalla piattaforma solo i possessori di identità digitale SPID. Insomma, in attesa che la piattaforma inizi a funzionare ed entri a regime, che le farmacie ricevano indicazioni precise, questa è la situazione. Noi adesso ci prendiamo una piccola pausa, torniamo fra 2 minuti da voi. Focus TG, siamo in diretta e lo saremo fino alle 13:30, ben ritrovati. Come avete avuto modo di vedere nella nostra prima parte, nel nostro primo collegamento, ci siamo interfacciati con una farmacia di Bassano del Grappa, con il titolare di una farmacia di Bassano del Grappa, perché il tema di oggi è quello dei tamponi gratuiti in farmacia per fine quarantena e fine isolamento. Abbiamo capito che c'è ancora un po' di confusione e soprattutto mancano indicazioni precise, però insomma sia Federfarma che la Regione sono in linea nel riuscire a, come si dice, correggere il tiro nel più breve tempo possibile. Abbiamo raccolto la testimonianza, grazie alla nostra collega Sharon Di Carlo, anche di quanto sentito sia il bisogno di questo nuovo servizio, perché in poche ore dall'apertura della farmacia, il titolare della farmacia appunto alle Grazie di Bassano del Grappa ci ha raccontato di aver ricevuto decine e decine di richieste, di telefonate. Questo è sicuramente un dato che andremo ad analizzare poi non solo nel corso di questo Focus TG, ma nel corso di tutta la giornata. Come vi avevo annunciato, però, prima di andare in pubblicità, diamo un'occhiata anche al report di Azienda Zero. È uno dei momenti più attesi di questa nostra striscia quotidiana dedicata all'informazione, il bollettino che fotografa la situazione epidemiologica dei contagi in Veneto. Chiaramente sapete che di lunedì, insomma, i dati fanno riferimento alla domenica, quindi vanno analizzati e contestualizzati con attenzione. Guardiamo insieme la tabella, il report appunto di oggi che riguarda le ultime 24 ore di contagi Covid in Veneto. Ebbene, il delta dei casi positivi scende drasticamente rispetto ai dati a cui eravamo abituati nei giorni scorsi, ma ripeto, è il bollettino del lunedì, fa riferimento alla domenica, quindi sono dati da prendere un attimo con le pinze. Da ieri a oggi si registrano poco più di 6.000 nuovi casi di positività in Veneto. Il numero totale di positivi in Veneto abbiamo visto che ha superato il milione di casi, siamo a 1.015.150 casi di positività da inizio pandemia. Scendiamo nella tabella e andiamo a analizzare altri dati importanti.
Uno è sicuramente confortante, quello delle ospedalizzazioni non in area critica. Ebbene, voi potete vederlo in questa banda arancione, c'è un meno 30, che vuol dire che insomma 30 dimessi dagli ospedali, un dato che sicuramente ci fa tirare un sospiro di sollievo e che permette agli ospedali anche di avere gradualmente una pressione sempre meno forte per quello che riguarda i posti letto occupati. Dall'altra parte però salgono le terapie intensive, fanno salire il numero con questo più 6 nelle ultime 24 ore. Purtroppo, come ahimè dobbiamo comunicare di volta in volta, dobbiamo anche segnalare 12 decessi nelle ultime 24 ore. Quindi l'unico dato che ci permette di analizzare questa tabella, questo report con un po' di serenità è quello delle ospedalizzazioni in area non critica. Ma ripeto, i dati poi più aggiornati li avremo nel corso di questa giornata. Adesso continuiamo a parlare di Covid, ma Covid nelle scuole. Scuole sempre più in difficoltà, classi in DAD, vediamo. La pandemia dei piccoli, questa quarta ondata che colpisce soprattutto le fasce dei bimbi non vaccinabili, fortunatamente in forma lieve. Aumentano gli accessi al pronto soccorso pediatrico. Al San Bortolo sono stati 600 solo nel mese di gennaio. Se prendiamo in esame quest'ultimo scorcio di stagione, quindi il mese di gennaio, ad oggi abbiamo avuto oltre 600 accessi in pronto soccorso pediatrico, quindi nella fascia 0-14 anni. Di questi 600 bambini, ben il 70% giunge alla nostra osservazione per problematiche correlate al Covid. Testati sono risultati positivi il 50% dei bambini che hanno avuto accesso al nostro pronto soccorso in questo periodo. Una parte, per fortuna, non numericamente importante, ha richiesto il ricovero, però parliamo sempre di un numero che sta tra i 4 e 5 unità presenti stabilmente in reparto, quindi non è un'ondata che sta passando in maniera poco significativa sul versante pediatrico. Stiamo pagando e come, o meglio i bambini stanno pagando e come questa ondata epidemica. Ma il primario di pediatria rinnova l'invito ad adottare l'arma della vaccinazione, aperta ormai da più di un mese, dai 5 anni in su, e in questo weekend ad accesso libero. È uno strumento sicuro, ormai milioni di bambini sono stati trattati in questo senso e gli effetti collaterali sono veramente poca cosa. Possiamo evitare una problematica con una modalità molto semplice. Risposta che sul fronte della vaccinazione ai più piccoli c'è stata e che al momento nell'Ulsotto Berica ha raggiunto il 34% nella fascia d'età 5-11 anni. Bambini che pagano anche le conseguenze del lockdown e la situazione che condiziona le relazioni sociali e la riduzione dei momenti di incontro, come le attività connesse alla vita normale, condizionamento che si ripercuote nel benessere psicologico. Noi abbiamo notato in questi ultimi mesi un aumento esponenziale dei casi di problematiche psicorelazionali, quindi soprattutto nella fascia che riguarda la preadolescenza sono aumentate notevolmente i disturbi del comportamento alimentare, quindi ragazzine anoressiche, e anche atti di autolesionismo fino a tentativi di suicidio. Sono numeri preoccupanti, stiamo veramente cercando di far fronte a questa nuova epidemia che è correlata al Covid. E lei parla di numeri importanti in percentuale rispetto al pre-Covid, è possibile? Esatto, no, abbiamo senza esagerare un aumento che raddoppia, cioè oltre il 100% dei casi rispetto all'era pre-Covid. Numeri sicuramente su cui riflettere, che hanno fatto sì che questa nuova ondata venisse anche ribattezzata la pandemia, l'ondata dei bambini, la pandemia dei bambini, perché sono tanti i contagi nelle scuole, anche nelle scuole materne e anche negli asili nido. Pensate che da dopo Natale il 30% dei bambini da 0 a 6 anni è finito in quarantena. Vediamo. Adesso la regia è pronta a partire con il servizio
FISM Contagi, proprio per raccontare di come questa pandemia sia così diffusa e abbia colpito in maniera così forte i più piccoli. Noi abbiamo circa il 30% di bambini, il 30% dei bambini totali, 0-6 anni d'età, in quarantena. Su 1000 scuole della FISM con 2500 sezioni il 30% è fermo, il più delle volte con un solo caso di positività, ma che alla materna è sufficiente per mandare in quarantena tutta la classe. Questa è la fotografia che la FISM del Veneto ha scattato pochi giorni fa nelle scuole dell'infanzia al rientro dalle vacanze di Natale. Una situazione simile anche tra le insegnanti. Noi abbiamo 1,5 punti percentuali in più. Eravamo a circa il 4%, adesso siamo al 5,5% di insegnanti positivi rispetto al periodo precedente. Questo aggiunto ad una cronica carenza d'organico crea la tempesta perfetta che necessita di misure d'urgenza. Sto andando in deroga rispetto ai titoli, quindi in cattedra utilizziamo anche personale che non ha titoli, appunto perché la situazione è eccezionale. Noi abbiamo anche delle studentesse al quarto, quinto anno di scienza della formazione primaria. Una situazione che si trascina ormai da 2 anni e che sta avendo ripercussioni su famiglie e bambini. Abbiamo notato ovviamente le famiglie, soprattutto alla ripresa qui dal 10 di gennaio in avanti, famiglie anche molto stressate. Si nota la poca pazienza rispetto a prima, che hanno anche nei confronti dei figli quando li accompagnano. Tutto questo poi a valle arriva ai bambini. E i bambini si vedono, i bambini da settembre, quindi 2021, con il nuovo anno scolastico, il nuovo anno educativo, diversi rispetto a prima. Ma ci sono anche altri tipi di conseguenze che stanno avvenendo a galla, soprattutto tra i più piccoli. Abbiamo riscontrato dopo 2 anni un deficit di linguaggio nei bambini degli asili nido. La mascherina dell'educatrice non permette di vedere le labbra. Come se queste difficoltà non bastassero, ora sulle scuole si abbatte come una mannaia il caro energia con rincari tra il 50 e il 60% per gli istituti. Una media di 10-12 mila euro l'anno a scuola per quanto riguarda appunto le utenze. Avere un'impennata di 5-6 mila euro in più l'anno è evidente che tutto questo incide molto. Questo, spiega Cecchina, avrà un peso importante nella trattativa con i sindacati per il rinnovo del contratto nazionale, anche, aggiunge, in termini economici. E tutto questo si lega anche a una dinamica inflattiva che vede ovviamente erose le capacità dei salari, le capacità appunto d'acquisto dei salari, quindi delle famiglie e delle persone che lavorano all'interno delle nostre scuole. Continueremo nel corso di questa edizione di Focus TG il viaggio all'interno delle farmacie in questa prima giornata, come vi dicevo, di tamponi gratis per fine quarantena, fine isolamento, ma c'è anche tanta cronaca, parleremo di sport, parleremo del caro bollette e poi turismo e tanta attualità, tante notizie anche simpatiche, curiose dal territorio. Ci sarà un'altra pagina dedicata alla situazione epidemiologica, quindi un'altra fotografia dei contagi in Veneto, di come stanno andando le cose, insomma tanto di cui parlare. Ci prendiamo 2 minuti di pausa e torniamo da voi. Focus TG, ben ritrovati a tutti voi telespettatori, siamo in diretta, sono le 12:28, continuiamo a parlare in un certo qual modo di Covid, ma Covid legato al mondo dello sport e al mondo anche dei centri sportivi, delle piscine, perché sono temi sicuramente importanti che testimoniano quanto questo settore sia in difficoltà. Partiamo dalla pratica sportiva perché crollano i numeri di giovanissimi e adulti che si dedicano allo sport in Veneto. L'allarme, pensate, arriva direttamente dal CONI. Lo sport veneto sta male tutta la società, diciamo, civile, sta male lo sport nazionale, ma lo sport veneto sta soffrendo molto. Come ha detto il mio grande presidente Giovanni Malagò, oggi rischiamo a fine anno di aver perso il 50% delle società sportive, una cosa abnorme e astronomica. Le cifre sono quelle che fanno riflettere. In Veneto il Covid ha allontanato dalla pratica sportiva il 25-30% degli under 10, il 15% dei giovanissimi e il 50% degli over 30, numeri che potrebbero portare alla scomparsa di molte società sportive.
Chi pratica sport un po' di quote di partecipazione le dà alle società. Le società in questo momento sono asfissiate da rosso profondo delle casse, dal dover rispettare i vari DPCM e tutte le normative che si susseguono costantemente, continuamente, dalla difficoltà del ritorno alla pratica sportiva, perché le visite mediche per chi pratica sport agonistico sono intasate e sovraccariche. Tutto questo imbuto, questo coacervo di cose, di aspetti organizzativo-burocratici ed economici fanno sì che lo sport veneto sta soffrendo molto. Intanto il CONI continua a sostenere le società con l'apertura di 5 sportelli, 2 già esistenti e 3 nuovi. Il SIS a servizio degli impianti sportivi, un servizio di consulenza fiscale, un servizio sull'alimentazione per sostenere gli sportivi e prevenire l'obesità infantile, un nuovo sportello psicopedagogico e uno sportello che sarà centro d'assistenza per i finanziamenti, per non lasciare inutilizzate risorse pubbliche. Rieccoci in studio, ma ci spostiamo subito a Padova perché vedo collegato con noi proprio dal centro di Padova il nostro collega Francesco Ratai, che non ci parla di farmacie, ma insomma va avanti anche il resto, c'è la vita politica, ci sono tante altre tematiche da approfondire. E allora Francesco, che notizie ci porti da Padova? Ciao Alex, buongiorno. Noi ci eravamo sentiti sabato scorso proprio dall'Iston, proprio di fronte al Caffè Pedrocchi, perché il sindaco di Padova aveva annunciato la sua ricandidatura. Correrà per il secondo mandato, una notizia che era nell'aria ma che è stata appunto confermata per voce dello stesso primo cittadino. Sono partite subito le reazioni. In un primo momento il consigliere regionale Lorenzoni sembrava non contento di questa ricandidatura. Oggi è arrivato un comunicato stampa sempre a nome del consigliere Lorenzoni in cui dice che approva il lavoro di Giordani, con lui ha lavorato bene in questi anni. Ma c'è una novità sempre in casa centrosinistra, perché l'ex assessore nella giunta Zanonato, Marco Carraia, assessore alla sicurezza, ha annunciato l'intenzione di correre da solo. Non è ancora chiaro se sarà lui il candidato o se verrà scelto in una rosa di nomi. C'è comunque fermento appunto anche nel centro-sinistra. Ricordiamolo, Marco Carraia aveva sostenuto la corsa di Arturo Lorenzoni e della Civica che portava il suo nome nel 2017. Ora ha fondato un'altra associazione e con questa associazione ci dice vogliamo ritornare al civismo, perché per lui è quello che è mancato alla fine di questi 5 anni è proprio il civismo e c'è troppa politica, troppi partiti all'interno dell'attuale maggioranza. Quindi staremo a vedere cosa succede. Gli scenari sono abbastanza in divenire, fluidi, come si suol dire nella terminologia moderna. Sì. E abbiamo anche sentito quello che è l'attuale assessore alla sicurezza, ma anche allo sport, Diego Bonavina, perché sabato c'è stata una rissa subito bloccata dalla polizia in stazione. Sono più o meno gli stessi ragazzi che sabato scorso avevano annunciato uno scontro ed erano stati intercettati dalla polizia. Un centinaio di ragazzi dovevano incontrarsi in Prato della Valle. La polizia li ha fermati sabato scorso. Questo sabato la polizia ha continuato a vigilare su Prato della Valle. Questi ragazzi si sono però dati appuntamento davanti al piazzale della stazione e lì è iniziata una piccola rissa che ha visto coinvolte 9 persone che sono state subito identificate e fermati prima dai militari che stazionano nel piazzale della stazione
e poi dall'intervento in forze della polizia, che è arrivata con parecchie volanti, parecchi mezzi antisommossa anche. E abbiamo sentito appunto l'assessore Diego Bonavina, perché lui ci ha ribadito il fatto che questi ragazzi hanno bisogno anche di uno sfogo, bisogna prevenire, ma bisogna punire, ma anche prevenire queste cose. Nei telegiornali di questa sera vi racconteremo meglio e più completamente tutta la vicenda. Assolutamente, io ringrazio il nostro collega, grazie Francesco Rattai, sempre preciso e puntuale, e oltretutto mi fornisce un assist involontario. Perché? Perché parlando, rimaniamo nel padovano, parlando di giovani che si vogliono levare dalla strada e quindi andare a intervenire anche su quello che è proprio la vita sociale, la crescita dei giovani e l'allontanamento dai pericoli, dalle tentazioni, dagli sbandamenti. Lo sport in questo riveste un ruolo cruciale, quindi torniamo a parlare di sport per chiudere quel cerchio che abbiamo aperto sentendo il grido d'allarme lanciato dal CONI. Perché? Perché proprio a Padova i gestori dei centri fitness lanciano un ulteriore grido di aiuto nei confronti dei dipendenti, nei confronti anche degli utenti, chiedono aiuto al governo. Sentiamo. La situazione è più che mai drammatica. In questo momento la pandemia ha tolto alle persone la possibilità, la voglia di frequentare i centri fitness, e questo sta causando uno svuotamento delle nostre strutture che in questo momento sono in grandissima sofferenza. Ormai siamo 2 anni che lavoriamo in costante perdita e la situazione non è più sostenibile. 2 anni di stop o quasi per i titolari di palestre e centri fitness che fanno i conti con bilanci in rosso e prospettive che non accennano a migliorare. Un settore che ha perso dal 60 all'80% dei clienti, con notevoli ricadute anche sul piano del benessere fisico, come testimoniano i dati diffusi dall'OMS. €1 investito nell'attività fisica riduce di 6 volte le spese sostenute per le cure del Ministero della Sanità. Quindi muoversi equivale a stare meglio, equivale a spendere meno per curarsi. I titolari si sono dati appuntamento a Padova per chiedere interventi per il loro settore al governo, propongono voucher per la frequentazione delle palestre e sgravi fiscali con la possibilità di detrarre dalla denuncia dei redditi gli abbonamenti o gli ingressi nei centri sportivi. Presente la senatrice vicentina di Italia Viva Daniela Sbrollini. Qui non si tratta appunto di bonus o di una tantum, si tratta adesso di investimenti strutturali, di programmazione, perché altrimenti non puoi tenere aperta un'azienda, non puoi fare impresa, e soprattutto anche una campagna di comunicazione chiara, netta, efficace da parte del governo. Impianti sportivi allo stremo, piscine e centri sportivi in grande difficoltà. Abbiamo sentito questo grido d'allarme e adesso questo appello è stato raccolto dall'onorevole Germano Rachella. Mondo dello sport in difficoltà, non solo quello praticato, ma anche quello degli impianti e dei centri natatori. Un mondo che chiede aiuti e lancia un appello raccolto dall'onorevole Germano Rachella, che ha presentato in Parlamento un'interrogazione per chiedere al governo di riconoscere il ruolo di centri della salute agli impianti sportivi e alle piscine. In Italia esistono oltre 77.000 strutture che sono di competenza di 7.904 sindaci. C'è bisogno di avere riscontro sulla reale possibilità di estendere il cosiddetto superbonus 110% agli impianti sportivi e alle piscine, così come di prevedere l'istituzione di un fondo apposito per lo sgravio dei costi energetici, notevolmente accresciuti, stante l'aumento vertiginoso sui costi delle bollette. Ho chiesto di avere riscontro sulla reale possibilità di prevedere un fondo apposito per lo sgravio dei costi energetici, notevolmente cresciute stante l'aumento vertiginoso sui costi delle bollette. La comunità medico-scientifica caldeggia da anni il binomio sport e salute. Credo sia arrivato il momento di trasformare le parole in fatti concreti,
a supporto di un settore che ha sofferto molto e sta soffrendo ancora. Gli impianti sportivi, in particolare quelli natatori, sono allo stremo. Dobbiamo necessariamente intervenire, ipotizzando risorse, sgravi riguardanti i costi energetici e prevedendo la parificazione di determinati impianti ai centri della salute. E così si è chiuso il nostro discorso, la nostra pagina dedicata allo sport e alle problematiche del mondo dello sport. Abbiamo tantissimo di cui parlare, abbiamo altri collegamenti con Vicenza, con Padova, attualità, cronaca, il bollettino Covid, insomma restate con noi, ci prendiamo un minuto di pubblicità e torniamo subito. Focus TG, rieccoci, siamo in diretta, come sempre vi terremo compagnia fino alle 13:30 portando a casa vostra, come mi piace definirla, l'informazione del Veneto dal Veneto. Lo abbiamo detto ed è il fil rouge, il filone di questa nostra edizione. Oggi è la giornata delle farmacie, dei tamponi gratis in farmacie, con problematiche, con la piattaforma regionale che deve chiaramente carburare, bisogna prendere un po' le misure a un nuovo servizio che parte oggi, che deve essere calibrato, e noi, dopo aver ascoltato un'interessante testimonianza nella prima parte del nostro Focus TG a Bassano del Grappa con la nostra collega Sharon Di Carlo, che è entrata proprio in una farmacia, ci ha fatto parlare con il titolare. Adesso ci spostiamo a Vicenza dal nostro collega Daniele Garbin, anche lui con delle novità riguardo il mondo delle farmacie, coinvolto in questa giornata, in questo primo giorno di tamponi gratis per uscire dalla quarantena e dall'isolamento. A te Daniele. Sì, grazie Alex, buongiorno e un saluto a tutti i telespettatori. In effetti proprio così, abbiamo voluto verificare anche noi l'annuncio che era stato dato, proprio che insomma da oggi sarebbe stato possibile cominciare questa somministrazione del tampone per snellire un po' le strutture dell'USL e agevolare il rientro al lavoro per quanto riguarda il tampone del fine contagio. E in effetti a una prima farmacia ci è stato confermato che erano stati richiesti proprio da alcune persone che sono andate, ma a cui hanno dovuto declinare la possibilità di somministrare il tampone proprio perché manca la circolare, ci ha testimoniato uno dei farmacisti. Mancherebbe questa circolare che autorizzerebbe formalmente le farmacie, non perché non sono in grado, non possono farla, ma proprio per una questione proprio tecnica. Sulla questione quindi abbiamo voluto un attimo anche verificare e ho contattato Federfarma a Vicenza, ho parlato con la dottoressa Daniela Giovannetti, la segretaria di Federfarma, che ha un po' dato un po' più di profondità alla questione. Diceva sì, effettivamente è questa la questione formale, per cui non è ancora possibile da oggi perlomeno somministrare questi tamponi, ma ha fatto capire che in fondo c'è un problema di trattativa, cioè le farmacie con questa ulteriore richiesta a cui non si sottrarranno perché ci ha confermato che verranno comunque fornite, però vengono messe veramente in crisi. In un'opinione di un aumento almeno di un 30-40% dice di tamponi che già somministrano con 1000 difficoltà. Questa richiesta sarebbe questa più o meno l'ipotesi del carico di lavoro, e non si tratta solo di avere giustamente anche il personale adatto per fare questo tipo di funzione, ma anche proprio i problemi che il contagio poi dovrebbe comunque richiedere, perché già effettivamente ci sono dei problemi di distanziamento e le farmacie hanno fatto il possibile, sempre su base volontaria, chi ha proprio anche la possibilità di farlo, di fare questo tipo di servizio. Però questa richiesta ulteriore metterebbe un'ulteriore difficoltà. Quindi ci sono parecchie cose che ancora sembrano in discussione, ecco perché non si è sbilanciata nel preventivare eventualmente da quando potrebbe partire il servizio. Si augura in settimana, però la questione al momento oggi è questa, è sospesa in questo punto. E questo ricalca un po' quello che ci è stato detto anche da Bassano e anche sentiremo fra poco
Padova. Insomma, questo è un po' il quadro della situazione. Non dico farmacie colte alla sprovvista, però farmacisti, come ci confermi anche tu, che sono assolutamente intenzionati a garantire il servizio, a mettersi a disposizione, mancano, diciamo, circolari, autorizzazioni, diciamo, più che altro la parte burocratica. Chiudiamo però questa pagina, Daniele, che altre notizie ci porti da Vicenza? Sì, in questo momento sono in piazza San Lorenzo, sono venuto proprio in centro per capire un po' e sentire com'è il termometro sul toto elezioni Presidente della Repubblica, capire a Vicenza, per esempio, le persone che ho incontrato, con l'inizio di oggi delle elezioni alle 15 di questa fase, non è neanche ben chiaro quanto poi durerà e effettivamente quali sono le tendenze, le desiderata, le persone, ecco, più o meno giovani sull'argomento sfuggono, ecco, diciamo così. Ho sentito più persone di media età o più anziani, ecco, non c'è un nome che prevale, ecco, mediamente non si teme che questa situazione poi di stallo perduri quantomeno per quasi tutta la settimana. Qualcuno dice forse l'ideale è il ritorno di Mattarella che garantisca 1 o 2 anni in attesa che poi Draghi subentri al titolo, al colle, insomma il titolo più importante, ecco, come Presidente della Repubblica, capo dello Stato. Però ecco, questa è più o meno incertezza quindi anche nei desiderata dei vicentini. Dei vicentini, ecco questo. Poi noi abbiamo una zona invece, tornando alla sanità, che è un quartiere Laghetto che a fine mese potrebbe restare senza medico di base. Questa situazione che deriva dalla mancanza cronica di medici di base anche in altre realtà, però lì vedrebbe la prima assenza, come dire, di peso, con un quartiere di almeno 3.500 residenti, molti anziani, resterebbe senza medico, per cui c'è un po' la levata di scudi, la sollecitazione alla ULSS, all'amministrazione comunale, adesso vediamo se ci inserirà qualcuno, di poter fare qualcosa o un contributo all'affitto per poter gestire questo spazio all'unica dottoressa delle 3 che resterebbe in servizio. Qualcuno ipotizza anche uno spazio pubblico, magari fornito da qualche ente pubblico, che a quel punto almeno sgombrerebbe il problema dell'affitto. Questo è più o meno E sicuramente seguiremo e seguirà, insomma, da vicino questa vicenda. Noi ti salutiamo, Daniele, grazie mille per il tuo prezioso contributo, per il tuo collegamento. Ti lasciamo al tuo lavoro mattutino, insomma, di reporter. Grazie Daniele, rientriamo in studio perché fino al 31 di marzo verrà garantito il lavoro agile per i dipendenti comunali in quarantena, in autosorveglianza e con i figli in DAD. Quindi si proseguirà con lo smart working, vediamo. Torna il lavoro agile negli uffici comunali, a deciderlo l'amministrazione alla luce dell'accelerazione dei contagi che hanno imposto modifiche organizzative e sulla scorta delle novità introdotte dalla circolare ministeriale del 5 gennaio. Pertanto fino al 31 marzo, salvo proroghe dello stato di emergenza, i dipendenti del comune in quarantena o in autosorveglianza per contatto con un positivo o con figli minori positivi o in DAD, oppure operanti all'interno del medesimo spazio lavorativo in cui si sia verificata la trasmissione del contagio o ancora assegnati esclusivamente ad attività di contatto con l'utenza, strutturate in modo tale da essere gestite da remoto, potranno lavorare al proprio domicilio o a distanza in modalità agile. Il tutto tarato per andare incontro ai dipendenti e al contempo assicurare i servizi ai cittadini. Scuole e DAD, mondo del lavoro, scuola, DAD, insomma, sono situazioni difficili, in alcuni casi molto difficili da conciliare, e diventa sempre più complicato per le famiglie organizzarsi. Ebbene, noi adesso vi mostriamo una importante testimonianza, quella di una mamma imprenditrice. La situazione delle classi in quarantena non sta migliorando, tantissimi gli studenti e gli alunni costretti a seguire le lezioni in DAD, una condizione che continua a mettere in grande difficoltà le famiglie, soprattutto le mamme lavoratrici. Ne sa qualcosa Sara Durante, che ha 2 bimbi piccoli ed è titolare di un negozio di bomboniere. Per fortuna i miei figli non erano in isolamento fiduciario, quindi dovevo solamente gestire la DAD, perché nel caso in cui tu abbia anche i figli in isolamento fiduciario non puoi proprio muoverti da casa, perché
almeno per la mia esperienza, sono 2 bambini della scuola primaria, non sono in grado di fare da soli un collegamento, di supportarlo, perché succede che poi cade la connessione, non si sente bene, a volte ci sono dei disturbi nella linea, quindi è veramente impensabile sperare che loro possano cavarsela da soli a quell'età. Sara ha quindi dovuto prendere una decisione. Ho potuto portarli al lavoro, collegare 2 strumenti, quindi lo strumento di casa portato e un altro strumento che avevo in negozio a disposizione dell'altro figlio, perché 2 classi diverse, 2 orari di DAD diversi, e cercare anche di lavorare tenendo il negozio aperto. Quindi ringrazio i miei clienti che sono stati comprensivi sotto questo aspetto, perché quando uno a un certo punto ti chiama e ti dice mamma non vedo più la maestra, oppure è caduta la connessione, tu devi cercare di fare un po' la mamma a quel punto. Prima penso ai miei figli, ci confida, poi al lavoro. Purtroppo però ci sono anche lavoratrici che sono dovute rimanere a casa e costrette a chiudere dei negozi o sospendere la propria attività. È brutto dover fare una scelta del genere, però la capisco, perché a un certo punto o fai una cosa e tra le due è chiaro che seguire i figli è la cosa più importante, per cui sei costretto a sacrificare la tua attività, però comunque i costi da sostenere non cambiano in ogni caso, insomma, le tasse, gli affitti comunque ci sono comunque. Abbiamo bisogno di aiuti e di sostegni, spiega Sara. So che la Presidente, la signora Cremona, sentirà presso la Regione anche eventualmente se c'è la possibilità di pensare dei format, come dicevo, oppure anche dei fondi a sostegno di queste situazioni. Personalmente penso che potrebbe essere un'idea da valutare o un sostegno dal punto di vista proprio di fondi, quindi a livello economico, o anche a livello organizzativo come servizio. Cioè, se ci sono delle persone, delle donne in particolare che hanno queste situazioni, cercare o attraverso le scuole o attraverso le province, adesso è da capire come poter fare, perché so che il problema non è semplice da gestire, però magari affiancare delle persone che possono aiutare magari i figli in quel momento. E allora, prima di passare alla pagina di cronaca, per chi magari si fosse messo in collegamento con noi solo adesso, andiamo a rivedere i dati del bollettino, del report di Azienda Zero, report che fa riferimento alle ultime 24 ore di situazione epidemiologica nella nostra regione. Come sempre i dati, questo tipo di dati del lunedì vanno analizzati e contestualizzati, perché insomma si sa che la domenica poi si fa un po' più fatica a elaborare certi numeri e quindi sicuramente una fotografia più attendibile l'avremo nel corso della giornata. Ad ogni modo Azienda Zero ci comunica che da ieri a oggi il delta dei casi positivi in Veneto fa segnare un aumento di 6.188 nuovi positivi, numeri drasticamente più bassi a quelli che ci aveva abituato la settimana scorsa e quella prima ancora, quindi ragion per cui sottolineo che questi dati devono essere contestualizzati con precauzioni per chi li analizza, per chi li guarda, per chi li ascolta. 6.188 nuovi positivi, dicevamo, ma spostiamoci a vedere altri dati, quelli che analizziamo e guardiamo di giorno in giorno, li monitoriamo con attenzione. Il meno 30 che vedete indicato qui si riferisce al numero di ospedalizzazioni in meno, ospedalizzazioni non in area critica, quindi i ricoveri Covid scendono di 30 unità. È un dato sicuramente incoraggiante questo. Purtroppo salgono a 6 le nuove 6 posti in più, le nuove terapie intensive e purtroppo dobbiamo anche constatare e comunicare il decesso di 12 persone. Rientriamo in studio perché, come vi dicevo, apriamo la pagina di cronaca. Da qualche settimana in Italia soltanto la Procura decide quali notizie legate ad arresti e denunce delle forze dell'ordine possono essere divulgate ai giornalisti e quindi di rimando a voi cittadini. Tra i contrari a questa scelta c'è il sindaco di Vicenza che non usa mezzi termini per parlare di cronaca imbavagliata.
La città chiede giustizia, titolo da film da poliziottesco anni 70, ma siamo nel 2022 e bisogna adeguarsi. Quindi sì, la città chiede giustizia, la polizia indaga, ma poi non si può dire come andrà a finire, se i banditi verranno arrestati, se i pusher verranno fermati, se i ladri saranno denunciati. No, non si può più dire, perché il decreto del ministro della giustizia, Marta Cartabia, stabilisce che possa essere soltanto il procuratore a decidere quali informazioni devono essere divulgate ai giornalisti e di conseguenza ai cittadini. Si tratta effettivamente del decreto del ministro Cartabia, che ha determinato, quindi di fatto messo un bavaglio all'informazione legata alla giustizia, che spesso risponde anche a un interesse pubblico, cioè quello di sapere che una persona è stata arrestata per aver commesso un reato e quindi assicurata alla giustizia. Addio alle conferenze stampa dei carabinieri o della questura in cui vengono comunicati arresti e sequestri, a meno che il procuratore capo non ritenga, ma con atto motivato, di autorizzare la trasmissione di notizie ai mass media e quindi ai cittadini. L'interesse pubblico starebbe appunto nel fatto che il cittadino sa che se c'è stato un reato c'è stata anche una controffensiva dello Stato e che ha messo al riparo dai cittadini dalla presenza dei delinquenti. Questo è un decreto assolutamente da rivedere, che pone un bavaglio e limiti all'informazione che interessa soprattutto i cittadini, quindi oltre alla categoria naturalmente dei giornalisti e di chi tutti i giorni come noi lavoriamo sul campo a fianco delle forze dell'ordine. Anche il sindaco di Vicenza, Francesco Rucco, non condivide gli effetti del decreto legislativo 188 del 2021, in vigore dal 14 dicembre. Una norma che ha spaccato il mondo politico. In realtà tutto parte dall'Europa, dalla direttiva 343 del 2016, con l'obiettivo di rafforzare la presunzione di innocenza, che però in Italia era già ampiamente garantita dall'articolo 27 della Costituzione, che prevede che l'imputato non è considerato colpevole sino alla condanna definitiva. Oggi, in ogni caso, la questione è tornata d'attualità, la direttiva europea è stata importata e ne è scaturito il divieto alle autorità competenti di indicare pubblicamente l'imputato o l'indagato fino a quando la colpevolezza non sia stata accertata con condanna definitiva, che in Italia significa mediamente quasi 1600 giorni dalle indagini preliminari alla sentenza di Cassazione. Quindi, se oggi a Vicenza si verifica una rapina e viene catturato il colpevole, ipoteticamente si può dare la notizia dell'arresto tra 4 anni e 4 mesi, il che non è propriamente rassicurante per i cittadini. Ci sono stati dei casi eclatanti come quelli del mese di dicembre che sono stati risolti con arresti e che non sono stati di fatto comunicati. Sarebbe importante sapere che il cittadino che è stato, ad esempio, oggetto di rapina da parte di un soggetto, è stato poi questo arrestato e assicurato alla giustizia. È importante per il cittadino sapere che questo personaggio non è più in giro a delinquere, quindi è più sicuro, e quindi anche nella percezione stessa della sicurezza l'informazione dà una mano importante. Rientriamo in studio per lanciare la pubblicità, ci rivediamo fra un minuto con un collegamento in diretta da Padova, ancora per raccogliere voci e testimonianze della situazione legata alle farmacie e poi, come vi dicevo, tanta attualità, ancora tanta cronaca, un po' di curiosità, di quelle notizie che ci strappano un sorriso, insomma, ancora tanto di cui parlare fra un minuto. (13:03), siamo in diretta, ben ritrovati a Focus TG, la striscia di informazione che vi porta le notizie del Veneto, dal Veneto, direttamente a casa vostra. Come annunciato prima di andare in pubblicità, vi ho detto che ci sarebbero stati altri collegamenti, ebbene noi ci spostiamo a Padova dalla nostra collega Chiara Gaiani insieme a, mi sembra, Christian Allende, per fare un pochino il punto della situazione anche a Padova per quello che riguarda il primo giorno di tamponi gratis in farmacia per fine quarantena e fine isolamento. Noi, Chiara, abbiamo già sentito Bassano e Vicenza. Bene, la situazione non è delle più facili, perché insomma, se da una parte i farmacisti confermano la loro disponibilità, c'è ancora
ancora un po' di disorganizzazione, mancano delle circolari, mancano delle autorizzazioni, insomma non sono ancora partiti questi tamponi gratis né a Bassano né a Vicenza. A Padova come sta andando? È la stessa situazione che accomuna tutto il Veneto. In realtà io non sono proprio in città, ma sono a Pionca di Vigonza, presso la farmacia di cui è titolare il segretario di Farmacie Unite, il dottor Giacomazzi, e che saranno poi le attività in tutte le altre farmacie. Purtroppo la risposta alle numerosissime persone che chiamano, hanno detto abbiamo risposto al telefono tutta la mattina, è sempre la stessa: per ora no, non siamo ancora in grado di fare i tamponi di fine isolamento gratuitamente, in forma gratuita. Ci mancano quegli strumenti di cui parlavi tu, ovvero le circolari con il dettaglio di quali sarà la modalità, soprattutto anche ci spiegava, devono produrci un documento, dobbiamo avere in mano per esempio la ricetta, l'impegnativa del medico di medicina generale. Ecco, ci sono davvero ancora tante domande senza risposta, e per ora abbiamo anche insomma i racconti di quello che sta succedendo in altre zone della provincia. Nessuna farmacia della provincia di Padova sta facendo questa tipologia di tampone in modo gratuito, cosa che speriamo insomma si possa ovviamente cambiare nelle prossime ore. Nel frattempo ti do un dato che ha impressionato sia me che il collega Cristian Rocchiende, che mi ha accompagnato in questo piccolo viaggio. Questa farmacia è stata tra le prime insomma che hanno iniziato a fare i tamponi di testing durante l'estate. Questa mattina ne hanno fatti 30, di questi 30, 10, forse addirittura 12 sono risultati positivi, 32 ci saranno anche oggi pomeriggio. L'andamento è davvero ancora impressionante del contagio. Ci raccontava poi il dottore che sono soprattutto anche molti bambini piccoli, quelli magari delle scuole, che per poter rientrare in classe già in base a una circolare della regione di qualche settimana fa potevano rivolgersi alle farmacie. A fine quarantena molti di questi bambini risultano essere positivi, quindi davvero ancora una situazione pienamente pandemica. Ci confermi un trend, una media di praticamente un positivo ogni 3, insomma, accertato? Assolutamente, una cifra che impressionava anche loro, che ci raccontavano insomma come sia davvero un momento molto difficile, perché c'è stata collaborazione da parte di tantissime farmacie in questa attività di tamponi. Adesso, come insomma stiamo raccontando da mesi dell'intero comparto sanitario, anche le farmacie stanno iniziando a soffrire, anche perché di fatto insomma, e da cittadino consumatore lo abbiamo visto tutti, cioè sono state le farmacie che si sono messe a servizio, altre farmacie che non lo stanno facendo. Era una libera scelta, così è stato. Una domanda anche è: noi che abbiamo deciso di fare questo, che magari stiamo perdendo chi va in farmacia per altre cose, per comprarsi i farmaci, che cosa succederà a fine pandemia? Insomma, tante domande. Davvero è un momento molto molto particolare quello che stiamo vivendo. Assolutamente. Invece, per quello che riguarda la cronaca, così chiudiamo il nostro collegamento da Padova andando a toccare qualche altra tematica, che cosa ci racconti? Allora, ti racconto una notizia che sinceramente mi sta inquietando molto da cittadina, perché è il secondo sabato di seguito che nel centro di Padova la polizia blocca sul nascere quelle che potrebbero essere delle risse con protagonisti giovanissimi. Il sabato 15 gennaio si erano dati appuntamento circa un centinaio di ragazzi in Prato della Valle. Sabato sera invece questa rissa è stata fermata sul nascere nella zona della stazione, dove ci sono molti fast food, ragazzi che arrivano anche dalla provincia, raggiungono la città. Poco dopo, una decina si sono dati appuntamento sarà in linea d'aria un mezzo chilometro via Dante, a ridosso di Piazza dei Signori. Ecco, si danno appuntamento via social con l'obiettivo proprio di trovarsi per darsi calci, pugni, per sfogare probabilmente la rabbia anche di questo momento. Sappiamo però quanto pericolosa può essere una cosa di questo tipo. È massima l'attenzione delle forze dell'ordine, è stato convocato anche un comitato per la sicurezza e l'ordine pubblico proprio su questo argomento, quindi continueremo a seguire questa situazione che comunque sta preoccupando davvero la città.
Io ringrazio sempre puntualissima e esaustiva la nostra collega Chiara Gaiani, grazie anche a Cristian Roca Allende da Padova, o meglio dalla provincia di Padova. Noi rientriamo in studio perché continuiamo a parlare di cronaca e in un certo qual modo collegato a quello che diceva la nostra collega poco fa, perché parliamo di cronaca legata a fatti che riguardano un dodicenne, quindi giovanissimi, un momento drammatico nella mattinata di ieri a Vittorio Veneto. Durante una gara di cross un ragazzino di 12 anni si è accasciato a terra, il suo cuore si è fermato, ora è in ospedale in gravi condizioni. Vediamo. Durante la gara il bambino si è accasciato al suolo e sono intervenuti immediatamente i soccorsi, un'organizzazione tempestiva puntuale, di soccorsi veramente puntuali, e speriamo che il bambino si riprenda. Sono stati momenti drammatici. Il ragazzino 12 anni delle Fiamme Oro Padova stava correndo dopo essersi riscaldato, come hanno confermato gli organizzatori. Aveva già effettuato oltre la metà del percorso, circa 600 metri, doveva ancora percorrerne altri 400. All'improvviso si è accasciato a terra, il cuore si è fermato. Il dodicenne è stato subito portato fuori dal percorso, tutto sotto gli occhi impietriti del papà che stava guardando la gara. Il bambino non ha più ripreso conoscenza, poi è stato portato in ospedale con l'elicottero. Siamo tutti sotto shock, spiega l'organizzatore del cross della vittoria. Sul posto sono intervenuti subito i medici ed i soccorritori. Il medico nostro di servizio l'ho lasciato 10 minuti fa e mi ha detto: guarda, è stato fatto subito, immediatamente, tutto quello che si poteva fare. Tra l'altro ho avuto anche il ringraziamento del papà, che casualmente era qua, perché non sempre i genitori seguono i figli in queste gare, e il papà ci ha ringraziato come organizzazione per tutto quello che abbiamo fatto, e mi dice: guarda, era una cosa che se gli succedeva magari andando al parco o andando in giro a passeggio per la città, magari trovava situazioni completamente molto più difficili. Il ragazzino è stato rianimato per oltre un'ora prima di essere trasportato con l'elicottero al Cafoncello di Treviso. La gara è stata subito sospesa ed è ripresa qualche ora dopo. Un ragazzino dei miei che l'ha visto praticamente davanti a lui accasciarsi e non ci è rimasto bene sicuramente. 2 le ambulanze che si trovavano nel percorso di gara. Oltre al personale sanitario era presente un medico. In una manciata di secondi hanno raggiunto il dodicenne, che ora si trova a Treviso in prognosi riservata. E a proposito di sicurezza, ci spostiamo adesso a Vicenza, dove i parlamentari vicentini elogiano il nuovo questore, elogiano il suo modus operandi, insomma la sua attività in questi primi giorni di servizio. Un applauso convinto che arriva da tutto il mondo politico. Lo stile del nuovo questore. Lui è Paolo Sartori, appena arrivato a capo della Polizia di Vicenza, ha subito fatto capire di che pasta è fatto. Vi sono grandi aspettative da parte mia e spero di poter essere, come si dice, in grado di soddisfare anche le aspettative che la cittadinanza ripone nei confronti della nostra istituzione. Prevenzione e repressione dei reati. E Paolo Sartori ha subito dimostrato di essere pronto a utilizzare tutte le armi in suo potere per garantire l'ordine pubblico in provincia di Vicenza. Arresti, denunce, daspo urbani, espulsioni, fogli di via, ordini di allontanamento, divieti di accesso agli esercizi pubblici. In pochi giorni le forze dell'ordine organizzate dal nuovo questore hanno lanciato l'offensiva nelle zone a rischio, con raffiche di blitz negli epicentri del degrado. Un'azione continua e martellante che ha richiamato l'attenzione anche del mondo politico. È di oggi il messaggio di alcuni parlamentari vicentini. Vogliamo formulare il nostro plauso e il nostro ringraziamento al nuovo questore di Vicenza, dottor Paolo Sartori. Il suo arrivo in città ha impresso un deciso cambio di passo nella repressione della microcriminalità e dello spaccio di stupefacenti. Dopo la fase dei summit e dei comitati è giunto finalmente il momento dell'azione concreta e i risultati sono sotto gli occhi di tutti. Firmato Pierantonio Zanettin di Forza Italia, Cristina Carretta di Fratelli d'Italia, Germano Racchella, Silvia Covolo, Eric Pretto
Piantedoto della Lega e Daniela Sbrollini di Italia Viva. Un riconoscimento al lavoro in questi primi giorni del nuovo questore, capace di lasciare già la sua impronta sulla lotta alla criminalità e al degrado. Ma lui, Paolo Sartori, molto modestamente e con grande sincerità, sin dal principio ha voluto condividere i meriti con le altre autorità, a cominciare dalla prefettura, col rappresentante del governo che presiede il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza, a cui prendono parte tutte le forze dell'ordine. Il fatto che adesso ci sia qua io non vuol dire che qualcosa sia cambiato, nel senso che io porto avanti un discorso che è stato condiviso con tutte le altre autorità cittadine, un discorso che era iniziato anche prima, che è stato condiviso in sede di Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, proprio perché è stato ritenuto che questo genere di attività è quello che può, dal nostro punto di vista naturalmente, noi non siamo assistenti sociali, non siamo esponenti del potere politico, siamo istituzioni deputate a mantenimento dell'ordine e la sicurezza pubblica. Questo è quello che possiamo fare e per quanto mi riguarda personalmente utilizzerò tutti gli strumenti che la legge mi consente di utilizzare e li utilizzerò in maniera sistematica per ottenere il risultato della pacifica convivenza in ambito urbano e in ambito provinciale. Cambiamo decisamente argomento, parliamo di smog e inquinamento, allerta colore rosso a Venezia. I residenti pensano che insomma bisogna agire, ci sia bisogno di una progettazione e un intervento a medio-lungo termine per risolvere il problema. Mentre Venezia raggiunge il 10° giorno di sforamento del livello di PM10 nel territorio comunale, scatta l'allerta 2 rosso e i cittadini esprimono la loro preoccupazione. Nel 2021 abbiamo raggiunto sia alla centralina di Parco Bissuola sia quelle di Saccafisola i 50 sforamenti, che sono il 43% in più di quanto stabilisce la legge, il decreto legislativo 155 del 2010. L'allerta sarà valida fino al prossimo controllo, lunedì 24 gennaio. Nel frattempo sono sottoposti a limitazione della circolazione anche i veicoli commerciali Euro 5 diesel per 4 ore al giorno, dalle 8:30 alle 12:30, ma secondo i residenti la situazione va affrontata in maniera diversa. Ci sono due strade, la prima è cercare di sensibilizzare le amministrazioni. Noi a settembre abbiamo inviato una lettera al governo, in pratica il messaggio è molto semplice, come vi siete affidati alla scienza, alla medicina per tentare di sconfiggere la pandemia, perché non fate la stessa cosa con le polveri sottili, con il particolato? Eppure ci sono lavori scientifici da alcuni anni. E il secondo aspetto è quello di suggerire, di condividere meglio alcune azioni che dall'amministrazione comunale al governo possono fare. Bisogna cominciare a pensare che questa pandemia, diciamo, di inquinamento va risolta una volta per tutte per riuscire ad avere dei cittadini in salute. Nel frattempo il Comune offre una serie di agevolazioni per utilizzare mezzi pubblici in concomitanza con la Domenica Ecologica il 23 gennaio. La prima con il biglietto singolo per mezzi pubblici valido per la giornata. La seconda 2 corse gratuite di 15 minuti nei servizi di noleggio di bici, e-bike e monopattini. E come sempre, come d'abitudine, l'ultima parte del Focus TG è dedicata a tante notizie variegate di curiosità, attualità, turismo, economia e quant'altro. E allora adesso prepariamoci proprio a fare un salto, ad esempio in altopiano, per fare un primo bilancio di come sono andati questi primi mesi di stagione invernale. Si segnala un aumento dei turisti, però gli albergatori continuano a dire che insomma stanno attraversando un momento di grande difficoltà. Vediamo. Buona la prima. Nonostante il momento delicato, l'altopiano registra un risultato positivo in questo inizio di stagione invernale e Asiago si conferma essere il punto di riferimento turistico locale. Molto bene, ci sono state moltissime visite e frequentazioni dell'altopiano in generale su tutto il territorio. Ad Asiago sono arrivate moltissime persone, soprattutto per le festività natalizie. Un turismo soprattutto pendolare e continuano quindi i tempi difficili per il settore alberghiero. Abbiamo pagato un prezzo troppo alto anche quest'anno per quanto riguarda le prenotazioni alberghiere.
soprattutto in concomitanza con l'incremento della curva epidemiologica e della pandemia, e sono arrivate molte disdette. Quindi anche quest'anno il settore turistico recettivo dell'alberghiero ha dovuto pagare un caro prezzo. Com'è andata questa prima parte di stagione da un punto di vista alberghiero? Allora, l'albergo sta lavorando abbastanza bene. Le vacanze di Natale è stato un lavoro difficile in quanto moltissime disdette, però il grosso flusso di clientela ha fatto sì che alla fine siamo riusciti a salvarci. Buon riscontro invece per il commercio in città, anche se le aspettative forse erano più rosee. Per quanto riguarda il turismo c'è stata molta gente, infatti le piste erano tutte aperte, giornate bellissime e tutto sommato noi abbiamo anche lavorato. Ovvio che le aspettative erano diverse, nel senso che ci si aspettava un lavoro più di massa, invece è stato un lavoro, cioè meno entrate e con gli acquisti più mirati, insomma, dalle persone, quindi una ricerca sull'articolo di necessità più che di voglia di comprare. Il 2022 sarà l'anno di eventi mirati ma di grande spessore per il FAI. E allora, in attesa di conoscere meglio i dettagli proprio delle famose giornate FAI, vediamo il servizio. Anno nuovo, programmi nuovi e la stessa passione di sempre. Per il FAI i prossimi mesi saranno contraddistinti da iniziative mirate ma di grande spessore. Iniziamo nonostante le grandi difficoltà, però l'abbiamo voluto ma con la massima sicurezza, questo ci tengo a dirlo. Noi inizieremo sabato 29 con una affascinante conferenza in Sala Chilesotti sulla storia del caffè, come Prospero Alpini Marosticense ha portato in Italia il caffè. Passeremo alle giornate FAI di primavera, dove come sempre non posso anticipare il bene che apriamo, ma è strepitoso, per usare un aggettivo proprio molto contenuto. E poi a maggio andiamo a Bergamo a vedere due gioielli, Palazzo Moroni, che fa parte dei beni del FAI, e Palazzo Terzi. Un tema fondamentale in questo momento è quello legato alla sicurezza, che il FAI ha messo ancora una volta al primo posto. Innanzitutto tutti super Green Pass, altrimenti non si entra, e su questo siamo rigorosi e rigidi perché non vogliamo sorprese di nessun tipo. Però è anche vero che bisogna anche un pochino muoverci, non dico tanto, ma qualcosa bisogna fare. E allora abbiamo pensato a questi eventi guardando soprattutto la sicurezza ma anche il contenuto degli eventi. Sul pericolo di disaffezione ai viaggi e alla partecipazione ad eventi, Maria Rosa Zanotto racconta invece di un grande e generale interesse. C'è una grande richiesta con timore, perché la paura comunque c'è, però sanno anche con quanta serietà noi cerchiamo di aprire questi luoghi. Vedi Sala Chilesotti, cioè dove siamo super sicuri, con un numero minore di quello che può essere la capienza. Per cui insomma con la nostra paura iniziale, perché anche noi abbiamo paura, però anche con coraggio, la famosa resilienza. E prima di passare agli altri servizi c'è appena arrivato un comunicato della Regione del Veneto in merito alle polemiche sollevate riguardo alla comunicazione alle farmacie sulla possibilità di effettuare appunto i test gratuiti a partire dalla giornata di oggi. Lo leggiamo insieme brevemente. Nel comunicato si dice che il 18 gennaio scorso la direzione farmaci della Regione del Veneto ha incontrato i rappresentanti delle 3 associazioni delle farmacie, insomma, quindi Federfarma, Farmacie Unite e Assofarm, e ha raccolto, si legge, ripeto, nel comunicato, le rispettive disponibilità ad ampliare la loro attività di testing anche nei confronti dei pazienti che chiudono insomma, l'isolamento e il periodo di quarantena. Quindi la Regione conferma che già il 18 di gennaio le 3 associazioni di categoria per quello che riguarda il mondo delle farmacie avevano confermato la loro disponibilità. Proseguiamo nella lettura del comunicato.
Rispetto alla possibilità di effettuare la chiusura dell'isolamento in farmacia, la direzione ha altresì comunicato nella stessa riunione, quindi quella del 18 gennaio, che si era in attesa di una risposta da parte del Ministero. Risposta che è arrivata positiva solo venerdì scorso, in tarda serata. Quindi sabato mattina, 2 giorni fa, in pratica, le associazioni sono state prontamente informate della importante novità per i cittadini. Nel fine settimana, chiude così il comunicato, gli uffici regionali e Azienda Zero hanno lavorato per modificare la piattaforma che oggi verrà adeguata alle nuove esigenze. Sempre in mattinata sono state diramate indicazioni precise da parte degli uffici regionali sulle categorie di pazienti che potranno recarsi in farmacia. Quindi la Regione ribadisce in maniera molto chiara che insomma, la comunicazione alle farmacie era arrivata già il 18 di gennaio e che chiaramente insomma, aver avuto la risposta positiva da parte del Ministero solo nella tarda serata di venerdì ha creato inevitabilmente un po' di problemi legati proprio alla tempistica, quindi c'è stato solo sabato e domenica per lavorare, ottenuta appunto l'idoneità, l'ok da parte del Ministero. Fatto sta che insomma tutti noi confidiamo, i cittadini soprattutto, che nel più breve tempo possibile si possa entrare a regime con un servizio efficiente che permetta, come ci hanno raccontato proprio gli stessi farmacisti, di accontentare le tante richieste ricevute già oggi dai cittadini. Chiusa questa parentesi, come vi dicevo, in questa parte di Focus TG ci spostiamo da un argomento all'altro, parliamo dei saldi, quindi parliamo di consumi e allora facciamo un primo bilancio a circa 2 settimane dall'entrata in vigore dei saldi in Veneto. Voi avete approfittato dei saldi? Ne state approfittando visto che vanno ancora avanti? Ma sì, per adesso abbiamo approfittato dei saldi, anche della bella giornata per fare un bel giro. Bene. Cosa avete comprato? Un paio di camicie qua, dei vestiti per i bambini. Una Treviso presa d'assalto dalle persone che hanno approfittato del bel tempo per farsi un giro fra negozi e perché no, addocchiare qualcosa da comprare in saldo. Cosa avete comprato? Abbiamo comprato una maglia e delle mutande. Ne approfittate sempre dei saldi o pensate che ci siano prodotti interessanti? Sì, no, cerco quando è possibile. Acquistare prodotti a prezzo scontato sarà di sicuro un affare, ma bisogna sempre andarci con i piedi di piombo. Riesce a trovare le taglie anche, perché spesso c'è un problema anche di quello. Allora, nel mio caso a volte non è facile perché ho una taglia molto piccola, quindi a volte faccio fatica e se non si trova subito poi è un po' complicato, ecco, quello sì. Lei ha approfittato dei saldi, ne sta approfittando? In questo momento no. Come mai? Non mi serve niente. Quindi preferisce magari riutilizzare quello che ha già? Esatto, infatti abbiamo già gli armadi pieni, quindi... Saldi partiti con sconti del 20 e 30% sui capi della collezione passata, fino a raggiungere un massimo del 70 e 80%. Conoscere la psicologia del consumatore può sicuramente aiutare i commercianti. Siamo vicini a un semi-lockdown o una zona arancione, insomma. Lo spirito magari è quello di fare un giro in centro, i tempi sono quelli che sono, insomma, non si può pretendere tanto di più. Qual è la tipologia di cliente che accede al negozio? Il cliente è il cliente che magari ha già guardato online quello che era disponibile, controlla i prezzi e poi si fa vedere il negozio e cerca di provare o di trovare ancora il numero. È un cliente molto attento, ecco, quello sicuramente. Dobbiamo vivere in questo periodo cercando di fare gli imprenditori, cioè cercando di trovare tutti quegli meccanismi che ti aiutano a superare questo momento. Secondo me ci vuole tanto altruismo e su questo ognuno di noi deve fare qualcosa nel proprio singolo, da imprenditore, da privato cittadino. Chiudiamo questa edizione di Focus TG con uno sguardo al futuro, perché i ragazzi trevigiani guardano oltre il Covid, sognano l'Europa, perché fra poco si apriranno le selezioni per il programma Erasmus+. Conoscere meglio la lingua e interfacciarsi con un mondo nuovo. Bisogna essere ottimisti e comunque
andare oltre, andare avanti e scoprire nuovi orizzonti, nuovi popoli, perché abbiamo perso quelle che erano i rapporti umani tra le persone ed è importante riconciliarli. Imparare il diverso, aprirsi, avere una mente aperta sarà anche comunque la chiave per il nostro futuro. Sofia, Nicola e Arianna guardano oltre la pandemia e sognano l'Europa più vicina grazie al programma Erasmus+, dedicato alla mobilità studentesca per svolgere tirocini in azienda in diversi paesi europei, Francia, Germania, Irlanda, Malta, quelli individuati, ad aggiudicarsi posti finanziati dalla Commissione europea diverse scuole venete come l'ITIS Max Planck di Treviso, l'Einaudi Scarpa di Montebelluna e il turistico Algarotti di Venezia. La presentazione del percorso al Sant'Artemio, 90 i posti a disposizione. Faremo una selezione. Nella selezione è prevista, per esempio, una selezione anche per i ragazzi che già conoscono alcune lingue, per esempio il francese oppure il tedesco, in quanto riteniamo comunque opportuno che lavorando in un'azienda la conoscenza anche della lingua dello Stato stesso possa essere comunque un vantaggio. I ragazzi saranno seguiti da un tutor anche all'interno delle aziende dove potranno sviluppare competenze specifiche e tecniche, un'esperienza a 360 gradi e i ragazzi trevigiani dell'Europa hanno le idee chiare. È una possibilità enorme sia dal punto di vista linguistico, dal punto di vista delle esperienze e è una grandissima opportunità per metterci in gioco e per capire appieno come funziona il mondo. Sono intenzionato a partecipare e se possibile anche prendere parte alle attività di esperienza all'estero per espandere i miei orizzonti sia professionali che culturali. È davvero tutto per questa edizione di Focus TG. Io vi auguro una buona giornata e vi ringrazio per aver scelto ancora una volta noi per tenervi compagnia per l'informazione del Veneto. Appuntamento a domani.